Non tutti siamo pronti, alcuni si spaventano. Sì. Le case, a seconda della data di costruzione, hanno anche loro una data di nascita e quindi un Certo. elemento associato. Anche nel lavoro adesso ho sposato queste due parti, una più tecnica e una invece molto più artistica. Tanto qua si lavora poco per poco, almeno lavoro con le persone che capiscono il mio lavoro. Perché solo 2 aziende su 10 hanno successo, mentre le altre 8 chiudono nel giro di 5 anni? Stiamo per entrare in un locale molto particolare. Quale strategie mettono in pratica? Siamo appena arrivati in uno dei posti più iconici di Dubai. Come hanno rivoluzionato il loro mercato? Allora ci siamo inventati, e anche qui siamo gli unici al mondo, Come sono sopravvissute ai periodi di crisi? Quali sono state le più grandi difficoltà in questi 10 anni? In un'unica domanda: perché loro ce l'hanno fatta e come puoi prendere anche tu spunto dal loro successo? Siamo qui per rivelartelo. Benvenuto in una nuova puntata di Imprese, un vero documentario in cui raccontiamo tutti i retroscena delle aziende più interessanti, rivoluzionarie e virtuose. Poi un po' di backstage lo mettiamo. Le analizziamo su diversi piani: modello di business, management, marketing e vendite. A condurre ogni puntata c'è Manabi, In mezzo al deserto. direttore di Strategy News Agency, l'agenzia pubblicitaria specializzata in video per vendere. Se sei anche tu appassionato di business e marketing, se sei un imprenditore che cerca sempre nuovi spunti e strategie da applicare in azienda, allora iscriviti al canale e attiva la campanella per non perderti neanche un episodio. Eleviamo le tende. Torniamo alla puntata di oggi. Siamo sulla Riviera Romagnola, specificatamente a Rimini, e oggi andiamo a scoprire un modo di progettare gli ambienti che si basa anche su un'antica arte orientale millenaria. Oggi dal cuore della Romagna parliamo di una piccola azienda la cui mission è quella di aiutare le persone ad essere felici nelle loro case. In questa puntata ci occuperemo di progettazione e interior design e scopriremo come questa azienda sia riuscita a rivoluzionare il suo mercato integrando passioni e studi olistici alla propria professione. Parleremo con Margherita, bioarchitetto o architetto olistico, come ama definirsi, che ci spiegherà il perché l'ambiente in cui viviamo, la nostra casa, il nostro ufficio, condizioni la nostra salute e influenzi le nostre emozioni, i nostri pensieri e lo stato di benessere. Non solo, Margherita ci introdurrà al Feng Shui, un'antica pratica cinese che ha l'obiettivo di ristabilire l'energia e l'armonia degli ambienti che viviamo, e scopriremo come tutto questo abbia cambiato le sorti della sua azienda. Ma questa è un'impresa che ha originato una vera e propria impresa? Scopriamolo insieme. Eccoci! Ciao Margherita, buongiorno, piacere di conoscerti. Loro sono già molesti in questo Io nasco come ingegnere, poi dopo ho capito che non era quella che era la mia passione, sono andata a lavorare per uno studio di interni, Ingegnere in cosa? ingegneria civile, Ok. strade, porti e aeroporti. Bellissimo. Una cosa super creativa. Super creativo. No, perché è una mente molto matematica e molto razionale, quindi diciamo è stata una cosa naturale, ma dopo ho capito che ci dovevo lavorare con quelle cose. Sono andata a lavorare in uno studio di interni, mi è piaciuto da matti e ho voluto laurearmi in architettura perché ho detto no, cioè questa era la mia strada, mi hanno passato degli esami e quindi anche nel lavoro adesso ho sposato queste due parti, una più tecnica e una invece molto più artistica. Poi venendo da una famiglia dove mia mamma è naturopata e abbiamo sempre fatto un sacco di percorsi olistici sia da quando sono piccola, così, quindi era una cosa che mi apparteneva, ho detto sì, abbiamo integrato due parti di me, ma anche questa parte qua per me è fondamentale. Certo. E quindi ho voluto integrarla anche nel mondo del lavoro, perché alla fine tu stai bene se riesci a essere te stesso tutti i giorni a 360 gradi, cioè se tu sei te stesso solo per metà, poi c'è una parte che viene sempre repressa, sì. no? O compressa. E da qui è nata la volontà di fare un percorso, un master di Feng Shui e mettere insieme un po', no? E come l'hai tutte scoperto queste. il Feng Shui? Ma il Feng Shui da sempre, nel senso che proprio mia mamma, essendo in questa... Mia mamma aveva fatto fare delle analisi Feng Shui a casa nostra quando avevo 16 anni, cioè era una disciplina che io ne conoscevo l'esistenza da sempre perché essendo vicino a questo mondo un po' Sì. più olistico, un po' più... quindi avevo letto già dei libri, delle cose. A chi non lo conosce, come spieghi cos'è il Feng Shui?
Non sempre lo spiego. Ok? Non tutti siamo pronti. Non tutti sono pronti. Alcuni si spaventano. Sì. Faccio questo tipo di discorso. Partiamo anche dai Romani. L'architetto vitruviano era una persona estremamente sensibile alla natura, al luogo, al genus loci, ed era una persona che aveva una sensibilità altissima. Mhm. Purtroppo nella società in cui viviamo noi queste sensibilità le abbiamo perse perché siamo fagocitati dai ritmi, dal business, da questo, da quello. E quindi abbiamo perso un po' anche quello che è il contatto vero con la natura, no? Una volta a un architetto non dovevi dire orienta la casa così o cos'ha, cioè erano le basi dell'architettura, cioè guardare come è orientato il sole, guardare le ombre che generano magari gli altri edifici, guardare come si inserisce una cosa nel paesaggio, cose che ormai oggi abbiamo perso perché la città è sovrastrutturata. Sì. E perché noi stessi come persone abbiamo perso quel contatto con la natura e proprio quella sensibilità a percepire l'energia dell'ambiente, no? Allora io dico, io cerco di recuperare quelle sensibilità e lo faccio attraverso il Feng Shui. Quindi non ti sto a raccontare la storia da Noè, no? Sì. Ti dico che però attraverso questa serie di tecniche che mi servono per andare a risvegliare e recuperare delle informazioni che in realtà siamo sempre stati abituati a utilizzare e quindi il Feng Shui è solo un sistema di codifica che mi serve, sono solo delle regole scritte che mi servono per arrivare a quel risultato. Ok. Feng Shui significa acqua e vento. Parti dall'idea che ci sono 5 elementi che governano un po' l'equilibrio del tutto. E alla base della cultura comunque anche cinese c'è il Tao. Quindi sono 2 energie, positiva e negativa, lo yin e lo yang, che stanno in equilibrio. E ci sono dei cicli, nel senso c'è un momento di espansione di un elemento e contrazione dell'altro e poi viceversa ritorna in espansione l'altro elemento e in contrazione. Quindi è tutto in equilibrio, è tutta una sinusoide. E noi dobbiamo andare a raggiungere quell'equilibrio nella nostra vita di tutti i giorni. E come lo facciamo? Attraverso... Diciamo che c'è un'allegoria di tutte le cose, di tutte le forme, di tutto il nostro ambiente, lo possiamo tramutare in elementi, no? Possiamo fare un rimando a questi che sono gli elementi naturali, terra, acqua, fuoco, legno e metallo. E loro hanno un equilibrio tra di loro, quindi un elemento genera o alimenta un altro elemento oppure viene depotenziato. E attraverso tutta questa serie di equilibri noi li sfruttiamo per portare il massimo equilibrio all'interno della casa, della persona che stiamo aiutando o dell'ufficio, insomma, dove siamo. Cerchiamo di creare una casa che sia terapeutica, che ti metta in equilibrio, quindi prima analizzo te chi sei, dove sei, e di che cosa hai bisogno, analizzo la casa, vedo se siete in equilibrio, cosa vi manca per, diciamo, mettere i bilancini al posto giusto. E poi è un percorso che facciamo insieme, nel senso che ogni tappa, ogni scelta che facciamo gliela spiego con questi fondamenti. Cioè quando andiamo a fare la mood board e scegliamo i colori, dico i colori che servono a te sono dei colori della terra. Perché tu sei un elemento fuoco, ti servono i colori della terra e i colori della terra sono questi. Quindi si basa tutto sul ciclo generativo degli elementi, perché gli elementi hanno un ordine ben preciso, quindi a seconda di quello che voglio fare, cioè se voglio potenziare o depotenziare un certo aspetto della vita, della casa, della persona, uso un elemento piuttosto che un altro. Il ciclo generativo degli elementi è un concetto chiave nella filosofia orientale e descrive l'interconnessione e l'interdipendenza degli elementi naturali: legno, fuoco, terra, metallo e acqua. Questi elementi si influenzano a vicenda secondo un ciclo di generazione e controllo. Il legno alimenta il fuoco produce cenere, quindi terra, la terra genera metalli, i metalli accumulano l'acqua e l'acqua nutre il legno. Questo ciclo illustra l'armonia e l'equilibrio tra le forze naturali. E quindi poi questo viene declinato nelle forme, nei materiali, nella simbologia e in tutto. Per me la cosa bella è che abbiamo tutti i nostri schemi, le nostre tabelle e quindi facciamo tutte le analisi. Poi alla fine dell'analisi mi rendo conto che se tu ti ascolti la tua sensibilità, in realtà sotto le cose le sapresti.
Perché come i bambini quando si girano nel letto, che sono piccoli, Sì. che li trovi sempre che dormono al Certo. contrario, e loro si mettono a dormire nella certo. posizione orientati come stanno bene, ne frega che te gli gira il letto di qua o di là. Ma sai quante mamme abbiamo aiutato che abbiamo girato la camera dei bambini, che li abbiamo messi orientati in E un'altra... hanno svoltato. Sì. Io, per esempio, avevo una mia cliente, gli facciamo tutta la casa, aveva spostato la disposizione che gli avevo fatto e aveva messo i bambini a dormire davanti alla porta, tra la porta e poi c'era la finestra di fianco, lì. Ok. Mi faceva, non dormono tutte le notti, non dormono mai, mi sveglio 150 volte. E io sono arrivata, cioè la prima cosa gli ho detto, cavolo, li hai messo a dormire praticamente in un corridoio tra la porta e la finestra, certo che non dormono, sensibile come un bambino piccolo, gli ho detto, gli devi mettere il letto là. Dal giorno dopo dormivano, cioè tutti i giorni mi chiamavano, dormono, questi bambini dormono. E gli ho detto, dormono Veronica, perché non stavano bene lì. Questo ufficio qui, adesso vi faccio fare un giro. La prima cosa che abbiamo fatto, avendo bisogno dell'elemento acqua nell'ingresso, abbiamo dipinto d'azzurro. Abbiamo lasciato questo controsoffitto fatto così che mi ricordava un po' le onde, no, del mare con le scalette così, e questa parete l'abbiamo incurvata perché comunque era fatta con tutti dei vetrini a scaletta molto anni 70 e secondo me era molto invasiva nei confronti delle persone che lavoravano in questo ambiente, perché creava tutte delle punte che sappiamo benissimo che sono delle frecce energetiche che non vanno bene. Abbiamo messo questa libreria qui di schermatura proprio per cominciare a schermare le persone che sono Per non venire investite. all'ingresso. La cosa che abbiamo voluto evitare, anche se ci poteva tornare comodo come orientamento lavorativo perché avremmo messo più scrivanie, però mettere le persone di schiena alla porta. Abbiamo lasciato questo muretto per dare più privacy invece alle persone che lavorano nell'ultima parte dell'ufficio, che sono quelle che fanno delle più pratiche, più cose da scrivere, più da concentrarsi. Quindi volevamo un ambiente unico, però allo stesso tempo creare una sorta di cuccia, di nido. Qua invece c'è il mio ufficio. Questa scrivania è sproporzionata per l'ambiente, avrei dovuto prendere una scrivania più piccola. Però abbiamo fatto questa scelta di girarla in questo modo, in modo che quando io sono seduta alla scrivania vedo sempre chi entra dalla porta, chi suona, chi fa avanti e indietro, chi si alza. Sei in una posizione di comando. Quindi sono in una posizione di comando. E le pareti rosa da Le questo pareti lato rose sono... perché qua avevamo bisogno di terra, quindi questo è un color terracotta e quindi quando tu prendi una pianta trovi il baricentro. Nel baricentro abbiamo messo una lampada di sale sempre accesa, quindi noi quando arriviamo la mattina il primo che arriva accende il termo e la lampada di sale, perché comunque è un purificatore energetico. E accende il baricentro. Il baricentro è un punto molto importante perché è il cuore dell'ambiente, quindi è quel punto energetico che mette in contatto cielo e terra, si crea una sorta di vortice energetico e fa fluire. E se l'energia fluisce viene anche distribuita in tutti gli altri ambienti, quindi evitiamo uno stagnamento. Poi dopo facciamo le pulizie col palo santo, cioè nel senso se ci divertiamo. Sembrano cose, oh mio Dio, di che cosa stiamo parlando, eccetera, eccetera. Sono tutte cose che nelle grandi company di un determinato livello vengono applicate tutte quante. Sì, anche il palo santo? Sì. Il palo santo è una pianta legnosa originaria delle foreste dell'America Latina, nota per il suo profumo dolce e aromatico. Utilizzato tradizionalmente dalle popolazioni indigene per scopi spirituali e curativi, il palo santo viene bruciato per purificare e proteggere gli spazi, favorire la meditazione e migliorare il benessere emotivo. Le sue proprietà antisettiche e calmanti lo rendono anche un rimedio popolare per alleviare lo stress e migliorare la concentrazione. A me quello che viene sempre da fare come esempio è sempre Steve Jobs. Il primo iPod che aveva quel cerchio per poter selezionare le canzoni, eccetera, eccetera, nasce proprio intanto che lui faceva meditazione circolare con il suo maestro orientale. Ah, vedi? E per cui tutta la Apple, gli edifici, eccetera, eccetera, sono stati progettati secondo questi temi. Questo qui è la pianta di un ristorante che stiamo facendo adesso all'interno dello studio. Quindi la prima cosa che facciamo è cerchiamo il baricentro. Cerchiamo il baricentro. Seconda cosa che facciamo... Il baricentro è il punto centrale. Il baricentro è proprio geometrico, quindi prendi la forma geometrica e
se fosse un quadrato tireresti le diagonali. Perfetto. Siccome questa è una forma molto strana, non puoi tirare le diagonali perché devi fare le medie pesate con le aree, quindi però è una questione matematica, lo puoi fare con dei software oppure lo puoi fare geometricamente come sei più capace a farlo. La prima cosa che vediamo è che fortunatamente il baricentro cade all'interno dell'area. Bene. Quindi dici bene, perché quando il baricentro cade fuori già sei scentrato, perché il centro della tua energia cade fuori dalla casa, quindi se fosse caduto fuori avremmo dovuto lavorare tantissimo su questo vuoto per andare a riempirlo, perché un vuoto vuol dire delle mancanze energetiche in questi settori. Fatto questo, prendiamo il nord magnetico, quindi io avevo il nord qui, e ci metto la pianta con tutti gli elementi, quindi abbiamo acqua, vedi, legno, fuoco, terra e metallo. Questo è metallo. Fatto questo già è una prima analisi e dico va bene, allora qua è l'ambiente della mia cucina, la cucina sarebbe fuoco per natura, invece cade in un elemento, in una parte acqua, quindi già capisci che non sarebbe... Che l'acqua spegne il fuoco. Sì, c'è un'azione di controllo, vedi, questo è il ciclo generativo degli elementi, fuoco, terra, metallo, acqua e legno. Quindi questa cucina, la cucina per natura è fuoco, è in un ambiente acqua, quindi io per andarla a equilibrare devo mettere del legno, devo mettere qualcosa a legno oppure se non posso mettere legno metto terra e metallo. Siccome questa cucina è una cucina industriale, ci sarà tanto metallo, non vado a mettere legno, vado a lavorare sulla terra. Quindi a seconda di quelle che sono le cose che devo andare a inserire, faccio tutti dei ragionamenti e il mio obiettivo finale è comunque quello di portare equilibrio all'interno di questo ambiente. L'altra cosa che si fa è cercare il fronte della casa, perché a seconda di qual è il fronte e di qual è il retro io troverò l'elemento di questo, in questo caso è un ristorante, io ho bisogno di trovare come le persone corrispondono a un elemento a seconda della data di nascita. Le case, a seconda della data di costruzione e a seconda dell'orientamento che hanno anche loro una data di nascita e quindi un elemento associato. Quindi devo cominciare a mettere tutti i tasselli, l'elemento tuo che sei proprietario, l'elemento del ristorante a seconda di come è orientato, com'è l'orientamento naturale di questo posto e comincio a comporre tutti i tassellini. Analizzare la casa in questo modo è un po' come fare la mappa natale della persona. Cioè tu quando sei nato il cielo, le stelle, i pianeti erano orientati, erano girati in un certo modo, che hanno dato su di te un imprinting. Per la casa è uguale. Cioè quando quella casa è nata, e quella casa nasce o quando la costruiscono o quando fai una ristrutturazione molto grossa, come dicevo prima, cambi il tetto, cambiano le persone all'interno della casa, spacchi i muri, cioè quindi proprio vai a ripulire energeticamente da tutto quello che c'era stato prima, allora rinasce, no? La casa rinasce. E in quel periodo il cielo era orientato in un certo modo, le stelle erano queste piuttosto che quelle e quindi hanno dato un imprinting energetica a quel tipo di casa lì. Da quanto tempo fai questa attività? Io mi sono laureata nel 2003 e ho cominciato a lavorare subitissimo e tutta questa parte diciamo più olistica la seguivo come vocazione privata, personale, no? Quindi tutti gli studi li ho sempre fatti per me, sabato e domenica, senza integrarli con quella che era la mia attività, quindi diciamo questa attività integrata è da 5-6 anni che ho cominciato a dire ma perché tutto quello che è il mio sapere non lo porto all'interno dell'architettura? Cioè, all'inizio avevo paura di essere anche un po' presa per matta perché di non essere riconosciuta come professionista perché parlavo di cose strane. No? Perché toccando gli argomenti che abbiamo toccato fino a questo momento, se non c'è il corretto contesto è un attimo partire. Esatto. Cioè questa ha perso la brocca. Esatto, poi ho fatto un attimo uno switch e ho detto, perché abbiamo avuto negli anni soprattutto 2008, 2009, 2010, gli anni della crisi, sono fallite un sacco di aziende, avevamo dei lavori anche brutti, clienti, perché comunque il lavoro è crollato di botto, ci sono stati anche proprio dei buchi finanziari, no? Imprese che non hanno più pagato e quindi prendevi un po' i lavori che c'erano come venivano, perché per forza. E mi sono trovata anche a lavorare con dei clienti che non mi capivano, non valorizzavano il mio lavoro e allora ho letto anche un libro, Le 7 regole del successo, e ho cominciato a dire, c'è la legge dell'attrazione, no? Se tu sei centrato su quello che vuoi, sei tu che devi attrarre
il cliente giusto per te. Certo. Non te che ti devi prostrare a fare qualsiasi tipo di lavoro che poi non ti corrisponde, non ti viene bene, vai a litigare con le persone. E quindi ho proprio fatto un cambio mentale e ho cominciato a dire: tanto qua si lavora poco, poco per poco, almeno lavoro con le persone che mi corrispondono e che capiscono il mio lavoro. La legge dell'attrazione è un principio metafisico che sostiene che i pensieri e le energie positive o negative che inviamo nell'universo influenzano la nostra realtà quotidiana e le esperienze che viviamo. Secondo questo principio, ciò a cui ci concentriamo mentalmente si manifesta nella nostra vita grazie alla risonanza energetica. Attraverso l'attivazione di pensieri positivi, la visualizzazione degli obiettivi desiderati e l'azione diretta, siamo in grado di creare vibrazioni che attirano situazioni e persone in armonia con i nostri desideri e le nostre intenzioni. Questo cambio mentale mi ha portato un sacco di lavoro, cioè un sacco di persone che in realtà stavano cercando una figura così e non la trovavano. Cioè trovare empatia con un architetto, cioè mi sono resa conto che non è scontato per niente. La gente li odia gli architetti. L'architetto mi ha fatto fare questo, mi ha fatto fare quello, sto in una casa che non sembra neanche la mia. Quindi trovare una persona che ti dice: va bene, ti ascolto, dimmi tutto quello che vuoi, dimmi quali sono i tuoi desideri, dimmi dov'è l'obiettivo, e io faccio da strumento, da traduttore tra quello che te vuoi e quello che è la tecnica, no? Del costruire, cioè faccio da tramite. Molto bello. Oggi i tuoi clienti principalmente sono privati con le loro abitazioni, sono uffici, sono stati? 95% privati, poi abbiamo qualche locale. Chi è il tuo cliente tipo oggi? Solitamente sono famiglie di medie dimensioni, quindi 4 persone, 3-4 persone, poi c'è la volta che ci sono 5, la volta che sono 3, però mediamente 4 persone. Che fanno un po' la casa della vita, quindi diciamo non è la loro prima esperienza, quindi vogliono fare un progetto fatto bene, definitivo, dove stanno bene e andranno a abitare con la loro famiglia. E da un punto di vista pratico come li attrai? Cioè che cosa fai per acquisire clienti? Parlo così come sto parlando con te a loro, e quindi poi loro mi portano, sicuramente c'è molto passaparola. Parlo di queste cose sui social e mi è stato detto come feedback che comunque passa tanto dell'energia che si mette all'interno del progetto, del modo in cui vengono fatte le cose. Che volume di progetti gestisci nell'arco dell'anno? Una ventina di progetti. Okay. Da piccoli a grandi, poi ci sono progetti molto grandi che hanno una durata di 2 anni e il progetto più piccolino che magari in 3-4 mesi, un restyling così lo affronti. Okay. Però avendo così tanto a cuore le persone, anche il progetto piccolo è impegnativo dal punto di vista mio energetico, perché è una persona da affiancare, è una persona da ascoltare. E non è che la posso non ascoltare perché fa un progetto piccolo. Ci sono i modelli di business attuali, no? Piramidali, i funnel, vendi questo, vendi quello. Però questa sensibilità l'ho sviluppata io. Faccio fatica, cioè certe cose le vogliono da me e quindi disegni, certe cose le puoi bypassare. Certo. Alcune no. E quindi... Quanti collaboratori hai oggi? 3. Potrei metterne un altro. Una cosa che mi piacerebbe molto fare, per esempio, non so se ne ho l'energia adesso e non so come si fa, però tipo di registrare un corso. Quello è una cosa, per esempio, che mi piacerebbe fare, che potrebbe portare questa metodologia magari a tanti altri architetti anche. Ti sta piacendo questa puntata? Allora immagina cosa potremmo realizzare per la tua azienda. Affida la tua azienda a chi è in grado di renderla memorabile e, soprattutto, più profittevole. Raggiungi il tuo obiettivo, vendi di più, aumenta i tuoi profitti e la tua fetta di mercato. Tutto questo grazie al team di Strategy News Agency e grazie allo strumento più potente sul mercato, i video. Trovi tutti i dettagli cliccando il link in descrizione. Certo. Oppure a tante persone finali che li fai ragionare su un metodo, no? Su tanti passettini che si possono compiere per arrivare a essere consapevoli all'interno di un progetto senza navigare a vista, che è la cosa che ti stressa maggiormente all'interno di una ristrutturazione. Certo. Nel tuo percorso fino ad oggi, quindi parliamo del percorso professionale, qual è stato il momento in qualche modo della tua impresa in cui è stato il momento più buio,
il momento in cui hai sentito un po' tremare la terra sotto i piedi, quelle sensazioni del oh mio Dio, che cosa sto facendo? Tutti i giorni. Tutti i giorni. Sei una persona che cerca di andare avanti e evolversi, questo momento è ciclico, nel senso che all'inizio parti piccolo, hai la tua partita IVA e all'inizio ti trema la terra sotto i piedi perché dici avrò lavoro, non avrò lavoro, ce la faccio, non ce la faccio, e cominci. Costantemente continuo a fare dei corsi di formazione e cerco di andare sempre un passettino più avanti, quindi mi sento sempre in quella situazione, cioè adesso che ho lo studio, ci sono 3 ragazzi che lavorano per me, abbiamo un sacco di lavoro, quindi dovresti dire dai, ti senti a posto? No, perché comunque pensi a come far andare meglio l'impresa, a come riuscire ad arrivare meglio sui progetti, a come implementare di più, ma non l'attività per lavorare di più, ma per fare meglio, per avere una migliore qualità della vita, perché se devo farmi una critica attualmente dico lavoro troppo, non c'è equilibrio tra quello che, anche perché per dare tanto tu ti devi ricaricare. Certo. Se sei completamente scarico non dai più niente, dai un progetto che è sterile. E quindi molte volte io faccio un passo indietro e rallento perché dico se voglio dare un progetto di qualità, voglio riempirlo di energia positiva in modo che tu puoi godere di quella cosa, se io sono scarica non te lo riesco a dare. Quindi ogni volta che fai un passaggio, prima ero da sola, ho fatto il passaggio magari a avere un collaboratore, poi fai un passaggio a avere lo studio più grande, poi fai un passaggio, ogni passaggio ti senti, no? Tremare. Tu hai una tua ricetta che ti aiuta a superare questi momenti di passaggio? La gratitudine. La gratitudine e la fiducia che in qualche modo, cioè se tu sei in armonia con le energie che ti circondano e rimani centrato, io penso che si risolva sempre nel modo giusto per la tua crescita interiore. Okay. Cioè se sei davanti a una difficoltà vuol dire che quello è il tuo scoglio da superare. Certo. Non so se mi sono Sì, spiegata. molto chiaro. Siamo sempre nel posto giusto in cui dobbiamo essere per imparare la cosa che ci serve per un salto evolutivo. Almeno, poi questo è come mi piace vedere le cose. Molto bello. Quali sono dei suggerimenti pratici che possono essere una sorta di auto-check-up? Cioè, queste cose le dovresti controllare perché se hai queste cose fuori posto in qualche modo ti stai danneggiando. Ce ne sono tante. Quelle che ritieni più importanti. Allora, Aspetta, tra un istante arriviamo al consiglio che Margherita vuole dare a chiunque voglia fare impresa. Prima però è importante ricapitolare le lezioni che ci portiamo a casa dalla sua esperienza. 1. Concentrati sull'attrarre clienti che si allineano con i valori e gli obiettivi della tua attività. Non è necessario cercare di accontentare tutti, è importante piuttosto costruire relazioni autentiche con coloro che apprezzano ciò che offri e condividono la tua visione. 2. Ascolta attentamente i bisogni e le esigenze dei tuoi clienti anziché imporgli ciò che pensi possa interessarli. Offrire soluzioni che rispondono ai loro desideri crea fiducia e soddisfazione, aumentando la probabilità di una relazione commerciale duratura e soddisfacente per entrambi. 3. Per essere efficace nel lavoro è essenziale bilanciare impegno professionale, passioni e tempo familiare. Ricaricarsi è fondamentale per garantire energia e qualità nella propria professione. Quando si è esausti è difficile esprimere appieno le proprie competenze e fornire prestazioni ottimali. Ma ci sono tanti altri spunti in questa puntata e mi piacerebbe leggere nei commenti qui sotto quelli che avete trovato più interessanti e magari quelli che applicherete da domani nelle vostre attività. Nel frattempo mi raccomando, lasciate un like, iscrivetevi al canale e condividete questa puntata perché la settimana prossima ci occuperemo di cosmetici e integratori e lo faremo raccontando un'azienda nata 29 anni fa dalla passione e la volontà di un chimico. Scopriremo come questa azienda continua a crescere sviluppando vari marchi proprietari nel settore salute e benessere e come sia arrivata a sviluppare oltre 500 prodotti in conto terzi. Tutto questo nella prossima puntata di Imprese. Ma ora torniamo al consiglio di Margherita e noi ci rivediamo la settimana prossima. cercate di dare un nome alla vostra casa, quindi in modo da instaurare un rapporto di empatia, in modo che tu quando sei in casa cominci a sentire e dire bene, come sto all'interno di questa casa? Sto bene? O sento
no? Quella sensazione un po' di disagio, di malessere, non mi sento a posto, non mi rilasso. Quindi già dare un nome alla propria casa vuol dire entrarci in contatto. Quindi entrati in contatto con la propria casa, mettersi in una posizione di ascolto e ascoltarla e domandare: dov'è il cuore della mia casa? Così. E nella testa vedere se questo cuore lo ritrovi all'interno della casa, quindi dire sì, questa casa ha un cuore che pulsa qui. Oppure non sentire nessuna sensazione a questa domanda che ti puoi fare. Perché se il cuore della casa non è all'interno della casa vuol dire che va fatta una bella pulizia energetica di fondo. Quindi sicuramente una pulizia col palo santo, con la salvia bianca, una volta ogni tanto, passare in tutti gli ambienti, il fumo, poi aprire tutte le finestre e cambiare proprio quell'energia stagnante. Questo è un rituale che uno dovrebbe fare una volta alla settimana. Un'altra cosa importante da fare è mettere qualcosa nel baricentro della casa, che anche se non lo andiamo a calcolare in maniera geometrica, più o meno nel mezzo della casa, cioè così a spannoni. Io ho la lampada di sale, ma io dico sempre: ma accendete una candela, ma una volta ogni tanto, perché comunque porti un'attenzione all'interno della casa e comunque è una fiamma, è fuoco, quindi è energia vitale e gli dà comunque quel po' di ricambio energetico e di connessione con quelle che sono le energie anche fuori di noi. Certo. Cioè avere cura della casa, avere cura dei dettagli. Questi sono i 3 check comunque per forza da dover fare. Poi dopo vengono tutti gli altri: non mettere lo specchio davanti alla porta d'entrata, oppure orientare i letti nella posizione giusta, ma lì dopo richiederebbe un'analisi più approfondita, no? Ci sarebbe un sacco ancora da sacco. raccontare, approfondire, anche perché parliamo di arti millenarie, per cui se ne tramandate di concetti, di elementi, eccetera. Possiamo fare una serie Ma i tempi della puntata ormai siamo andati in chiusura. Sì. Giustamente dalla regia mi ricordano che per poterti contattare, per poter approfondire, eccetera, eccetera, il sito che facciamo comparire qui sotto è www.margheritafoschi.it. È stato un grande piacere. Piacere mio. Il legno alimenta il fuoco produce cenere. Anche le 2 gemelli, io tutte clienti con un sacco di figli, tutte quelle con i gemelli vengono da me, si sentono capite. Sì. Che bello questo ragazzo, per tagliare i capelli dal barbiere. Le sue proprietà antisettiche Cosa ti racconto? Ma adesso ti faccio un po' di domandine, perché tratti un argomento molto interessante. Ma sì, ci mancherebbe, anche perché è proprio una chiacchierata assolutamente informale. Dai, non penso proprio. Secondo questo principio, ciò a cui Possiamo prendere Potete fare tutto quello che volete. occhio a dirglielo così, perché uno già lo conosci, ma quell'altro no. Quell'altro no. Scusa.